Allora, la scatola misteriosa Evidentemente da questa scatola perché ho bisogno di te Liberami da questo pa... Nicoletta, presto lì alla barba Io non ho... E' qua Aguri Ciao Nicoletta, auguri No, no Aguri, aguri Che dico? Aguri Auguri Sì, sì, stavo bene Auguri Tanti auguri Auguri a te, auguri a te Va bene, va E' orribile, però Tanti auguri Tant biσει Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.